Buonasera e benvenuti a questa nuova edizione del TG di Prealpina, un'edizione tutta dedicata alla cronaca. Folle commozione a Sacconago oggi pomeriggio per l'ultimo saluto a Luca Rusconi, il 54enne di Busto Arsizio, morto mercoledì scorso in un incidente stradale a Solviate Olona. Un addio carico di emozione, ad affollare la chiesa anche le due associazioni con cui ha sempre collaborato. C'erano per noi Francesco Inguscio e Domenico Ghiotto di Agenzia Blitz. Oggi pomeriggio Busto Arsizio ha dato l'ultimo saluto a Luca Rusconi, l'ingegnere di 54 anni scomparso mercoledì 11 giugno a causa di un incidente in motocicletta. La chiesa parrocchiale di Sacconago era gremita in ogni ordine di posto. Tutta la città si è stretta attorno al dolore dei familiari di Luca. In chiesa, oltre al sindaco Emanuele Antonelli, erano presenti le due associazioni di cui Luca Rusconi faceva parte: le Cuffie Colorate, per le quali si è impegnato per anni come volontario, e Brianza Lug, realtà di appassionati dei mattoncini Lego, un hobby in cui Luca Rusconi era un vero maestro. L'abbiamo conosciuto tutti come un uomo speciale, una persona che metteva passione in tutto quello che faceva, ha detto dal pulpito l'ex parroco di Sacconago Don Giulio Bernardoni, che ha concelebrato con l'attuale parroco Don Claudio Caregnato. E ora parliamo del rapporto tra la gente e le forze dell'ordine. Attivata nel 2017, l'applicazione YouPol permette un filo diretto tra cittadini e Polizia di Stato. Tramite smartphone si possono infatti inviare immagini e segnalazioni che arrivano direttamente in questura. Anche in provincia di Varese questo strumento è sempre più utilizzato. Il vicequestore Francesco Pino ne ha spiegato il funzionamento. Sentiamolo al microfono di Marco Croci con immagini di Angeli Puricelli di Agenzia Blitz. Siamo con il vicequestore aggiunto Francesco Pino, capo di gabinetto della questura di Varese. Che cos'è la app YouPol e in che modo può essere utilizzata dai cittadini? Sì, l'app YouPol nasce nel 2017 e consente alle persone di entrare in contatto con la Polizia di Stato. È possibile scaricarla gratuitamente sui propri dispositivi mobili e consente appunto di inviare delle segnalazioni di episodi criminosi di cui si è stati vittima o testimoni, segnalazioni che vengono immediatamente processate dalla questura di riferimento, che è quella più vicina al luogo in cui si trova la persona che ha fatto la segnalazione, consentendo, quindi favorendo anzi un intervento tempestivo delle forze dell'ordine. Le segnalazioni possono avere ad oggetto episodi di droga, bullismo, violenza domestica, ma è possibile anche fare delle segnalazioni generiche utilizzando l'opzione altro presente nell'interfaccia dell'applicazione. E torniamo a Busto Arsizio perché dopo il rogo di ieri all'inceneritore di Borsano e i primi rilievi che hanno escluso emergenze legate all'inquinamento, continuano i controlli dell'aria. Proseguiranno almeno per una settimana. A fare il punto è Francesco Inguscio. Sarà monitorata per una settimana attraverso le apposite centraline la qualità dell'aria a Busto Arsizio dopo l'incendio di mercoledì mattina all'inceneritore di Neutalia, nell'area di stoccaggio dei rifiuti ingombranti. Le fiamme sono divampate per autocombustione durante il processo di triturazione dei rifiuti, così come emerso dalle immagini della videosorveglianza. Il sindaco di Busto Emanuele Antonelli ha rassicurato la cittadinanza affermando che sulla base dei dati raccolti da ARPA e secondo le indicazioni di ATS Insubria non ci sono rischi per la salute. In ogni caso i tecnici hanno installato delle colonnine di rilevazione dei microinquinanti dispersi nell'aria al fine di monitorare i valori di agenti nocivi o inquinanti nei prossimi giorni. E ora a Varese, dove oggi è stata inaugurata la terza linea del forno crematorio cittadino che entrerà in funzione da luglio. Un intervento che risponde all'aumento della domanda. 7 varesini su 10 infatti optano oggi per la cremazione come scelta a fine vita. Sabrina Narezzi ha sentito Andrea Rosa, presidente della società Servizi Cimiteriali di Varese. Oggi c'è l'inaugurazione di questo ampliamento, cioè l'ampliamento appunto che da 2 linee di cremazione siamo passati a 3, a fronte di una continua richiesta, maggiore richiesta di cremazioni che avviene nella provincia di Varese e anche in tutto il territorio italiano. E la realizzazione di questo ampliamento è stato fatto
attraverso tecniche costruttive e anche architettoniche, diciamo, modernissime, e anche con un rispetto per le condizioni di emissioni e quindi ambientali assolutamente di eccellenza. Quante sono le persone nella provincia di Varese per le quali viene scelta la cremazione in questi ultimi anni? Sì, in questi ultimi anni si arriva a circa 5.000-5.200 cremazioni per anno, e in prospettiva, anche diciamo, in relazione alla tendenza di maggior volontà di cremazione, si pensa che questi numeri aumenteranno, per questo l'ampliamento della terza linea. Un'economia sempre più verde. Regione Lombardia si sta muovendo per promuovere un'evoluzione delle aziende che sia compatibile con la sostenibilità e il rispetto dell'ambiente. Luca Spriano ne ha parlato questa mattina con Giacomo Cosentino, vicepresidente del Consiglio regionale, in visita alla redazione della Prealpina. Le aziende, l'evoluzione in termini di ambiente, di sostenibilità, di rispetto ambientale. La Regione è presente su questi temi, ci sono delle iniziative interessanti in programma. Sì, noi vogliamo lavorare senza correre dietro alle ideologie, ma dando risorse concrete per innovare le nostre aziende e ridurre, ad esempio, gli scarti da produzione, quindi in ottica di sostenibilità, ma quella reale. Abbiamo da poco tempo chiuso il bando Ricircolo, promosso dal nostro assessorato all'ambiente, è stato un bel successo, abbiamo dato tanti soldi a tante aziende, tra cui alcune aziende del Varesotto, parliamo di più di 100.000 euro per ogni azienda, per ad esempio l'acquisizione di macchinari innovativi che riducono lo scarto da produzione. Questo è uno degli esempi concreti del nostro concetto di sostenibilità. E ora dal caposervizio Antonio Triveri qualche anticipazione sul giornale in edicola domani. Buonasera, sul giornale di domani 2 inchieste di Prealpina. La prima di taglio economico, i consumi sono in crescita ma aumentano anche i prestiti delle famiglie varesine. La seconda sul futuro del Politeama di Varese. Regione Lombardia stanzia 9 milioni ma il progetto del comune va migliorato. Approfondiamo la nuova udienza preliminare del processo per la tragedia della funivia del Mottarone. Oggi la Procura di Verbania ha accolto la richiesta dei pubblici ministeri escludendo l'ipotesi del reato di attentato alla sicurezza dei trasporti aggravata dal disastro. Sulla Prealpina di domani spazio anche ai ricordi di Cesare Gallazzi, storico punto di riferimento dell'Istituto alla Provvidenza di Busto Arsizio, e di Laura Floris Martegani, candidata sindaca del centrosinistra nel 2001 a Gallarate. Sulle pagine di sport l'identikit del nuovo acquisto di Varese, Maximilian Ladurner. Infine non perdete le 6 pagine dedicate ai centri per l'impiego, l'appuntamento settimanale per chi cerca e per chi offre lavoro. Grazie Antonio, per questa edizione è tutto. L'appuntamento con il TG di Prealpina torna domani alle 19. Un augurio di buona serata da parte di tutta la redazione.